Adesso sapete, no? Ci sono state le elezioni da poco e c'è il nostro sindaco che è sempre presente allo sfogatoio che ci vuole aggiornare su quello che è il programma della Lega. Pronto? Buonasera sceriffo! Buonasera a tutti, ciao, ciao, ciao. Come sta? Tutto molto bene, molto bene. Allora, sceriffo, parliamo di lavoro. Certo. C'è tutto il nord-est che attende che la Lega inizi ad applicare il federalismo fiscale, giusto? Giustissimo, giustissimo, certo, stiamo già lavorando per applicare il federalismo su tutto il nord-est e su Treviso in particolare. Quindi le tasse del Veneto non finiranno più al sud? No, basta Roma ladrona. Adesso tutto in Veneto, diamo a Cesare che è quella di Cesare, sì, e a Gentilini quel che è di Gentilini. Sì, a parte, però mi chiedevo, no? Sì, mi chiedevo, ma il Veneto con tutte le tasse che risparmierà, che non andranno a Roma, che ci dobbiamo fare? Alla fine qui abbiamo più o meno tutto, no? Che ci facciamo con tutti sti soldi? Che idea ha? Con tutti i soldi che la tua popolazione, Pedro, non ci ruberà più, sì, ecco, finanzieremo sicuramente la TAV qui a Treviso. Mi scusi, la TAV però non io sono a favore della TAV, ma non passa per Treviso la TAV. Forse la TAV che pensi tu, qui si fa la TAV che dico io. Che TAV è, mi scusi? La Treviso Avellino. Ma che cacchio ci dobbiamo andare a fare ad Avellino? Che ci facciamo? Ma andiamo a casa i Teroni, no? No! Io lo sapevo. Quindi fai la linea ferroviaria per mandare a casa tutti i meridionali? Ma certo, ad alta velocità. Io lo sapevo che non dovevo fargli sta domanda della TAV, cioè. Sindaco, ma scusi. Sì, li mandiamo a casa tutti quanti. Adesso sono qui comunque che monito nella mia Treviso, sono qui in piazza Vittoria, sì, nelle poste centrali di Treviso. Sceriffo, grazie, vieni qua sceriffo, grazie mille perché io qua ho trovato lavoro a Treviso, ora sto bene, mi piace molto. Non mi toccare intanto, stai lontano. No, grazie mille perché adesso io vado che c'è? Finalmente ogni mese posso mandare a casa cosa? Posso mandare a casa... Ma cosa vuoi? Parla italiano potabile. Io posso, ho trovato lavoro qua a Treviso, mando a casa soldi per mia famiglia. Bello. Mia famiglia, miei figli. Cos'è che fai tu? Cos'è il brutto delinquente? Stai buono un attimo. No. Cos'è che fai tu con i soldi trevigiani? Cos'è che fai? Sceriffo, ogni mese mando a casa cosa, mia famiglia, mando a casa cosa, tanti soldi a casa, vai tranquillo. No, ma stai scherzando? Cos'è quello? Un Valia che devi spedire? Cos'è un Valia? Valia, mando a casa mia sì. Dammi qua, guarda cosa faccio io col tuo Valia, guarda. No, sceriffo! No. Ha strappato il Vaglia. Ecco, hai sentito, hai visto cosa ho fatto? Hai visto? No. Sì, questo è il Vangelo secondo Gentilini della Lega. Gli ha strappato il Vaglia. Sì. L'ho praticamente applicato il federalismo. Ma che non è federalismo, sindaco? Vieni qua che ti spedisco io adesso, ti faccio vedere com'è bella Treviso. No, ancora? Cosa vuoi fare? Dove no, la polizia non ecco, adesso monta su qua, monta su. Stai fermo, non agitarti, tieni ferme quelle gambe, tieni ferme, ma cosa fai? Monta su qua, monta, ecco, là, stai zitto, là, chiudi la porta, là, bene, stai là, adesso ti faccio vedere io come si spediscono le cose. No, voleva spedire un Valia il ragazzo. No, ma scusa. Abbiamo spedito lui direttamente e saranno contentissimi di rivederlo a casa. Sceriffo! Ma non è mica questo il federalismo! Come non è questo il federalismo? Certo, trevigiani ai trevigiani e gli extracomunitari agli extracomunitari. Vabbè, interrompiamo, grazie sceriffo! Arrivederci a tutti, ciao.